Una coppia di sposi era in viaggio di nozze, allora la prima sera lui la spoglia tutta nuda, dopodiché si avvicina, amore, amore, do un bacio al boschetto, e si addormenta. Questa storia si ripete una, due sere, tre sere, fino alla settima sera. Alla settima sera lui si spoglia, lei si spoglia, dopodiché lei si rivolge a lui e gli dice Amor, sì amor, questa sera se non pianti l'albero io mi vendo il terreno. Grazie a tutti